Marilena Rossi, Paolo Gatti, Emanuela Di Francesco, Diego Di Bonaventura, Umberto D'Annunzis, Laura D'Ambrosio e Marco Cipolletti sono i candidati della lista di Fratelli d'Italia che è stata ufficializzata questa mattina in conferenza stampa. Presente anche il presidente della Regione Abruzzo, Marco Marsilio, di cui è stata ufficializzata la candidatura per la corsa verso il nuovo mandato, nonostante i dubbi di questi giorni che sembravano aleggiare sulla sua riconferma dal partito di Giorgia Meloni. Per la verità si presenta perché è stata ufficializzata già da lungo tempo, una lista fortissima, scendono in campo tanti pezzi da 90, è quello che serve per dare corpo e sostanza a un partito che oggi è il primo partito d'Italia, oggi è ormai da oltre un anno certificato dalle elezioni politiche, ma prima ancora dai sondaggi, il primo partito d'Italia. Credo che sul territorio sia stato fatto un ottimo lavoro e che alle elezioni regionali Fratelli d'Italia anche nella provincia di Teramo farà un risultato eccellente. Argomento di questi giorni è il dibattito tra Lega e Fratelli d'Italia sui candidati regionali. Lei si sente a rischio della candidatura? Noi stiamo presentando le liste, quindi si autorisponde questa cosa. La Sardegna è un mondo a parte, ha le sue dinamiche territoriali, è una regione autonoma, risolveranno il problema in Sardegna. Più È soddisfatto di tutti i candidati di Fratelli d'Italia? che soddisfatto, una lista davvero eccellente, quindi non si poteva davvero chiedere di più al partito nel mettere in campo la maggiore forza possibile e esprimere pienamente il potenziale di consenso che abbiamo raccolto in questi anni. Altro argomento di questi giorni è anche l'approvazione sulla riduzione del perimetro per la riserva del Borsacchio. Le modalità sono state oggetto di discussione dell'opposizione, lei come ha vissuto questa cosa? Beh, sarebbe divertente raccontare com'è andata davvero quella notte, non escludo di farlo, anzi è probabile che nei prossimi giorni convocherò una conferenza stampa apposita.